Let's go, bentornati sul mare più rapido. Scorso episodio abbiamo sconfitto i nemici del mondo 2.7. Il mondo 2.7. Tempio di Buamanwewe. Ok, mi spiace che non ho fatto video per un bel po' di tempo, però davvero non stavo del tutto bene. Oddio, per un bel po' non ci sono stato, ma finalmente sono qua a registrare un bel video. Intanto stiamo facendo sto puzzle che è abbastanza easy. Ora bisogna riutilizzare queste scatole. Allora, devo fare una cosa strana con le scatole. Così. Oddio, strana. Sì, eh? No, prima così, poi così. Poi rifaccio il giro, spingi bene, così, premi il blu e ora devo riutilizzare questa scatola per l'ultima volta per... Oddio, sto avendo i brividi, scusatemi. Ok, stavo vedendo se stavo registrando, stavo per urlare. Spingi, ok. Per il passaggio davanti, ma in realtà c'è anche roba intendo forze che contengono modalità di ferro. Allora penso quello laggiù sia scusatemi, rabbits che volano. Guardate, sono totalmente fuori di testa e nemmeno stanno usando dei caschetti. Ok, non c'è quello sia sabbioniglio e ci ho azzeccato. Passiamo sotto sta cascata e vorrei usare il doppio baffetto verde Rabbit Luigi. Quindi sì. Le armi che ho comprate nuove, no. Avete visto già nello scorso episodio ho comprato l'intertuona Rabbit Luigi di secondaria, di principale per Rabbit a cacto mitraglia. Possiamo iniziare, dopo vi farò vedere la vita. Sconfitti tutti. Vedete quel tornado? Sembra inoffensivo, ma qui nel deserto le cose possono cambiare molto velocemente. Prima che ve ne accorgiate, diventerà sempre più grande, spazzerà via tutti quelli che si trovano sul suo cammino. Dopodiché tornerà a calmarsi. Potete sempre scoprire dove sta per dire, gesti tenendo sott'occhio l'insegnamento. Ora abbiamo Ziggy, aiutante Ziggy. Mi sembra puntare da quella parte, quindi penso che il tornado deve essere qua. Andrà dritto così. Le abilità, giusto? Mario adesso ha un salto più potente e la sua uscita di movimento all'uscita dai tubi è un peccato. Non si può più potenziare il movimento in generale. Il danno a scivolata di Rabbit è aumentato e altro basta. Forse anche questo. Anche il colpo audio. Tipo, non lo assegno per niente, che non conviene sprecare 30 sfere soltanto per quello. Non è la cosa giusta. Giusta, non è una cosa buona.
da una scivolata di Rabluigi aumentato, classico. Cos'altro sembra niente. Luigi normale fa più danno con lo suo quarto d'acqua. Io vorrei però... Oh, però il per 3. Ok. Cominciamo. Ora, direi di mandare prima... Sì, Rabluigi. Luigi. Posso fare un salto per andare un po' più lontano? Sì. È un rischio? Non importa, io voglio vincere. 60%. Ovviamente niente. Il vampiro no. Non c'è mai. Non posso arrivare là. Potrei anche... Sì, posso colpirlo proprio con Luigi. Mario resterà scoperto. Mi dispiace un po', però... Così. Con questo così al 100%. Non abbiamo altri martelli più forti per ora. Qui ci dovremmo accontentare del tocco di Mario. Vista per 2. Ora provo dopo. Posso colpire al 100% con una prova. Meglio lui. A 17 punti di vita. Ecco, parlando di colpo aureo. Ho pure lui di quarto d'acqua. La super barriera no. Tornado. Oh, Luigi. Ha colpito tutti sul suo campo. E abbiamo praticamente fatto. Ecco, vedete adesso Luigi ha il doppio colpo. Abbiamo sconfitto praticamente. Quanti ne abbiamo sconfitti? Mi scusi. In un turno. Che lo colpisco da qua? No. Lo colpisco da qua? No. Ah, Luigi dove può? E poi andare un punto dove puoi colpire quello. Non puoi colpire quello. Se non qua. Va bene. Interduolo. Niente spinta, ma peccato. 4 turni. Ci ho messo la metà grazie al tornado. Ah, il naso. Altri rabbit che volano. Ma sì, gettiamo i rabbit al vento. Poverini, no? Cos'era qualcosa? Prendiamo questo forze che contiene scheletro gigante. Ma comunque, parlando del... Visto che fra poco troveremo lo scrigno d'argento. Voglio dire due cose. A ogni fine del mondo faremo il capitolo segreto. Tipo, subito dopo aver finito il video del mondo... del boss del mondo 1. Affronteremo subito dopo il boss del mondo 2, quello del mondo 2. Tanto quello. E io metto Rabbit Peach tanto perché per far vedere l'animazione. Intanto qua c'è una musica, tema di Rabbit Kong. Ho mancato il tesoro dove c'è poi il modello di Rabbit Kong. Nel video l'avevo fatto ovviamente il capitolo segreto. Sì, lo so, sono davvero molto stupido. Come ho fatto a non prendere? Vabbè. Oh no. Raggiungi la zona, io detesti raggiungi la zona. Abbiamo detto però avrei usato per tutti e due i livelli Luigi e Luigi, quindi mettiamo cominciamo. Allora, no, manco questi nemici. Aiutante gelato, scudato gelato, questi qui devo sconfiggere in fretta. Poi uno ziki gelato, un altro ziki e altri 2 scudati. Ok. Prima Rabbit Luigi. 1, 2, poi ti metti qua. No, prima Mario perché voglio che mandare Mario là sopra. Sì. E forse sconfiggere lui. Sì, tornando a luce.
E l'ho sconfitto bene, benissimo, con il 40%. Questa no. Sì, ma dopo. Ah, te lo devo usare prima del potere, vero? Sì. Luigi si deve mettere qua. Perché io voglio Luigi qua, qua sopra, ok. Vabbè. Mai. Ah sì, vai qua. La sciolta non basta per sconfiggere. C'è due ma meno uno. Ma poi posso ancora attaccare, giusto? E ho sconfitto questi due velocissimamente. Che sono un problema. Blaster. Il vampiro è un po' inutile. Ma non importa. Allora. Tu non farlo, ma tu si dici. Vediamo quanto si muove con lo zicchi. Lo colpisco. Le barriere no. Nemici, dai, muoviti. Dai, non l'ho sconfitto. Certo, qualche rimbalzo sarebbe utile, Luigi. Non mi puoi colpire? Manco te. Un altro, cos'è? Non- Ha orecchie diverse. Balzelloso, vero? No, un altro zicchio, ok. Sì. Blaster! Posso colpire al 100% quello? Sì, posso, bene. Perché uso lo sniper. E rimbalzo. Quindi lo allontano. Perfetto, proprio quello che volevo. Quanto pare l'animazione ci sta mettendo i secoli. Per favore. Gioco. Grazie mille. Non si muove soltanto di un po', intanto non posso colpirti. Per sicurezza, non si sa mai. Vediamo se mai però ci arriva. Sì, poi lo metto qua, poi lui ci fa ossa. Ok, perfetto. Posso arrivare fino da Mario? No. No? Cioè sì? Di uno, però lo conviene di passo. Nemici? No. Si chiusa. La, come si chiama? Il malocchio del falco, ecco. Posso fare una distrazione almeno? Non conviene. Poi posso indebolirli. Oh no, il danno che non mi hanno fatto. Perché non mi ha colpito? L'ho sconfitto bene. E sì, vai. Aspetto che la super occasione, questa è la loro abilità, e permette di fare effetti assicurati. Non può usarla 2 turni di fila. O dovrebbe. No. Ma poi dovrebbe. Wii. Aia. Grazie mille del 42. Non lo posso colpire, ma magari posso colpirlo con Luigi. Visto che posso. Infatti. No, da qua. Da qua sì. Fortuna che lo ziccherato non ha nessun effetto problematico. Anzi, non si ha proprio.
Prossimo turno abbiamo finito in 4 turni. No, perché non c'è 4 turni, allora vai. Maglia laser. È bellissimo il maglia laser. Per me lo trovo fantastico. Tanto per, visto che posso. Oh, era finto. Ma te lo posso dare? Vai allora. È vero, le armi che danno i boss di questo mondo. Oh no, come faremo mai? Blatter, addio. 78. Madonna che rimbalzo. Tanto abbiamo finito. Basta solo che entro qua e fine. Quattro turni su 5. Ok, manco farlo apposta, ho sconfitto tutti quanti. Sto per dire i mid boss di questo mondo ti danno armi che addirittura il loro danno riparo meglio, quindi non è male, non sono male. Ah, nell'episodio dei mid boss ho fatto vedere a Mario dei livelli del mondo 1. Uno dei livelli del mondo 1 è che i livelli del mondo 2 sono bloccati perché dobbiamo finire il mondo. Invece vorrei farvi vedere sfide perché dovrebbero essere 10. Eccolo qua il capitolo. Quindi vorrei farvi vedere quando voglio. Nella prossima parte più Rabbids Kingdom Battle andremo a fare il livello 2-8. Guarda, il video è durato pochissimo proprio per le battaglie che sono state corte. Ricordo ci stiamo avvicinando sempre di più al boss, quindi ciao.